Sì Cazzo se sono ubriaco Oh non mi sale Oh, parca vacca Ok Incontenuci No, no, dove stai andando? Quella sono io L'OPIAC stai venendo da me Mamma minchia Aprile la mappa e mettere il segnalino Guarda che bella macchina Dai ragazzi c'è un cazzo di piccolo Stiamo venendo Perché mi dice il mio è il tuo arci nemico Vada fai a che sta Eh, scusa Non è il mio arci nemico Su gioco è strafatto Infatti crea Aaaaaaah Che cazzo Si ho detto crea Ok E io vengo con la mia bufalo Si basta che mi muovete Ragazzi Ragazzi Porca Ok ragazzi Dovete Parcheggiare Dovete parcheggiare Le auto di fianco alla mia Senza colpirle però Vieni E vabbè Parcheggia la moto Senza colpirla Ho fatto una sgommata Della madonna Ok, bravo Mattit Bravo Eh, non è male Mattit, fermati Fermati, fermati Fatti dare una carezza Mattit Ecco la mia carezza Mi piace la mia carezza Andiamo una carezza anche la tua macchina No Vedi cazzo Guarda che ci smitraio sopra la tua auto No Siamo pari Non puoi Doppia E' crashato Mattit Ora muori Non me ne frega niente Eh, la taglia Scusi, la taglia Minchia Che pali che sei quando inizi a far così eh La taglia Andiamo messo la taglia Ma dove stai andando Mattit? Cosa ti uccidi se no? Non ti uccido Promesso? Sì Giuri un giurello? Oh non siamo a mili di due anni Muovi il culo e vieni qui Lo giuri? Porca puttana Muovi col culo Si che lo giuro Hai rotto i coglioni Bimmo merda Più grande di me E fa il bimmo miglia Se calido sto spaccando la mia macchina Vuoi entrare in sto cazzo di party? Tu e la tua moto del cazzo Ho entrato Ah Ah Eh Cazzo Cos'hai raggiato? Oh Oh c4 Via Ah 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 Complicare mia macchetta macchina No perchè? Sono vendicativo No dai ragazzi ora siamo tutti pari Avevo un c4 in mano mi sono spaventato È per la sicurezza del mondo È per la sicurezza del mondo Dai vieni Khalid visto che ti ho ucciso Metit visto che ti ho ucciso Vi regalo un corso di parkour Venite Carino No Sali Sali No Sì No Eh raga mi sono Mi sono incastrato Metit Perchè? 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 L'ho caduto Ah ragazzi Perfetto per prendere il moschetto Cosa? Mi sono qua Voglio prendere il moschetto Ah Uno skateboard avevo capito No un moschetto lo skateboard sarebbe figo su gta li vedi tutti che saltano sui muri dai ragazzi salite sul muro che cazzo è che si trova il moschetto no scusa scusa per sbaglio non c'è un moschetto no è vero c'è solo nell'independence day se non mi sbaglio no io l'avevo già comprato da tanto io ora ho la polizia dai ragazzi muovetemi raga arrivo questo nostro cazzo di c***o va a finire nel c***o eh dai che servizio stai facendo? non posso affrontare il calcio mio amore dai muoviti dai muoviti il parcheggiatore ha fatto saltarineri un po' d'auto ok dai sali Khalid che bello difficile chiamarti il nuovo meccanico che vi parte la moto METIT dobbiamo fare parkour non ti serve una moto ahi a non sparare cosa? eh eh parkour non è una cosa eh mica lo dobbiamo fare e vieni e vieni e aspetta appena arriva METIT creiamo un percorso perché non so neanche io che percorso fare no no dai ecco Khalid ora vengo su e ti ammazzo uno e due guarda il parkour ci vuole un abito elegante no ragazzi meh tira via con la cetta eh eh ragazzi eh eccomi ecco ma guarda il mio abbigliamento guardami guardami METIT con mio fulmine sul petto allora ci vuole tipo da tipo da spiaggia oh basta io lo butto fuori dalla sessione non me ne frega un cazzo Khalid hai rotto i coglioni ora ho buttato i coglioni Khalid parla ora tra 5 secondi non ti scusi vengo lì ti faccio il culo e poi ti butto fuori dalla sessione ok basta ora ti sei suicidato siamo pari ora ho perso il punto di fare parkour vai la mia ruffiano vengo trovati la macchina io schifoso ah ok vieni qua ruffie andiamo pardon piana che non sei altro registrazione che cazzo è registrazione ragazzi qui dentro che cosa registrazione forse perchè sto registrando io ma io ve l'ho detto raga io ve l'ho detto vabbè ragazzi muovete il culo e salite qua sopra se qualcuno ammazza ancora qualcuno lo butto fuori dalla sessione cara no io non ammazzo nessuno disarmati dobbiamo far parkour nananana no no guarda no guarda beh non so dove muori eh aveva delle munizioni sto tizio ah no era un cioccolatino oddio ragazzi se l'ho ricercato il mutando ha ricercato bello io ho sparato una persona con un fucile a pompa tu la tua auto del cazzo e io sto salendo ragazzi il parkour deve essere fatto bene eh Khalid si è un coglione sali lui cosa fa oddio scusa dai ragazzi venite ci sono due opzioni o buttarsi da di qui o da di là da da di qua no no io non ti ho ucciso il tuo cadavere è volato giù da palazzo ah ah scusa scusa Matti vieni tu motocicletta di merda ragazzi c'è un sovraffollamento di auto e moto nel parcheggio come ha fatto morire come ha fatto morire metti ti porta un'altra moto poi oh ma cos'è sto rumore di ambulanza che sento da un'ora ah siete ho rubato un'ambulanza oh cazzo ah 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 oddio ragazzi è una spot di vita ma ho fatto parkour che c'è ehi è giù dal mio veicolo è morto che c'è no No, dai, pezzo di merda No, vabbè E' andato? No, dai, pezzo di merda Ragazzi, è possibile che mi uccidi e vi faccio il culo? E' solo lui, il pezzo di merda E' il pezzo di merda l'ha ucciso anche a me Non è vero Non è vero Non è vero Comunque ho capito Lezioni di parkour non si fa più Perché non sapete Far i bravi Mettite morto No, e poi è morto No, metti anche Che merita Raga, andiamo all'aeroporto Incontriamoci lì Prendiamo un aereo Andiamo un po' a cazzeggiare Ma chi è che sta urlando Nina? Nina! Oddio, oddio Nina! Cazzo, Nina! Nina! Ok, basta, metti Dai ragazzi, incontriamoci all'aeroporto Ragazzi, ma dove cazzo state andando? Siete in Armella Meno male, tra poco esce un nuovo aggiornamento Ah! Ah! Olite di merda! Sentite ragazzi, ho capito Faccio prima venire io da voi Il meccanico Il meccanico Oddio, che salto Oddio, che spiegata Chissà se c'è qualche scontro Magari Mi porto a casa un gioiellino Che c'è? Oh Oh, chi? No! Petto di merda Ragazzi, c'è una macchina Che mi segue a tanta velocità Mi aiuto io Arriva io Ah! Ahia! No la macchina Ma se io puoi sparare genio Hai finito le munizioni Ma come? È impossibile Oh ragazzi, rallentate Dobbiamo andare all'aeroporto Mettimi se gliel'aeroporto te Ma non sa neanche dov'è casa sua Tra poco Scusa Che mi stai vivendo contro Che cazzo state facendo Che cazzo state facendo? E allora scendi la moto Calide Ecco Dai! Beh Calide Calide è sceso Questa qua La mia BF400 Ma la mia che è vero Lo c'è però Non è vero Ti ho raggiunto Oddio Eh lo so perché Ragazzi? Ragazzi? Moto Cycrab Ragazzi Eh va bene La fula che vinse Ragazzi La mia moto si è incastrata La mia moto si è incastrata Non so come È sul muro Vabbè regaliamo Ragazzi Oh Oh Mattit Mattit Vieni ragazzi Venite Guardate la moto Ma io non posso andare in giro Ma io non posso andare in giro Robbe Alias Madaf Cosa? E modificala No Cosa? Oh ma porca va Che vi muovete Vi cecchino tutte e due Beh ho visto Mattit volare Mattit sono qui No era Mattit No sono io Sono io che volo Perché quest'auto manconi di rilassi E riesco volare È una moto Sì quest'auto Sono qui Dall'altra parte i geni Ah Ma stai andando all'aeroporto Allarca la mappa Con la frecciata in giù Ahia Guarda Dove si è incastrata Calid Dove l'hai vista? È in alto No è caduta Ancora lì Ragazzi Hotman ha comprato un rino Il carro armato Ora aspettate che la butto giù Ah Ah Qui Odio Oh no Mattit No Hai bucato una gomma Mi hai fatto cadere No Non l'hai fatta cadere Carido Ti sparo Ti sparo E ti ammazzi E ti butto fuori Dal sto cello No Perché sono salito Cosa Andiamo ragazzi Seguitemi Minchia la faccia che era più veloce la tua L'ho modificata Allora faccia che quella di Mattit era più veloce Ma cazzo Fai i cacchi dopo di voi Se è più veloce Mi potresti superare Non accendere per 3 secondi Aia Non accendere per 3 secondi Ho lasciato andare il joystick Mi sono schiantato Aia Ancora mi sono schiantato La curva Che palle No Vado a fare il bambino Allora che la moto Cosa sta facendo Sono salito sopra No vabbè Cos'è l'ho fatto Ragazzi C'è un trucchetto Eh sì C'è il trucchetto È un barbatrucco Adesso mi sto Con barbatrucco Wow Moto inclinata style Oddio Eh Mattit Di solito qui Cosa Che cazzo è successo No Aia Volo Ragazzi Posso volare No Ma io non voglio prendervi Poi devo pagare le assicurazioni Tutte e due Posso volare No Devo pagare le vostre assicurazioni La mia costa 125 Sai che non posso neanche ammirare Ammirare con l'assistita Perché non siete miei alleati Ma che cazzo Ma non ti voglio prendere Cari di merda Sei scena ti faccio il culo Ti faccio il culo Vieni Vieni Ti faccio il culo Mani nude Vieni Guardami Guardami come corro Ma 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 va Fa culo Sono immortale Non ho un bazooka Non ho niente Moriremo tutti Mi son suicidato Dai ragazzi prendiamo un aereo Andiamo a cazzeggiare Oh anzi ho una missione speciale Andiamo a cazzeggiare Ho una missione speciale per voi Na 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 Ok basta Oddio Oddio dove sono arrivato Oggi è il giorno dei bug No tutti dobbiamo prendere un aereo Lui No che cazzo Prendilo il tuo aereo Ma Ocalid ti butto fuori Dall'associati Anche te mettiti Mettiti Tutte le due Mi butto fuori Dai prendi il tuo aereo Dai cazzo Addio ragazzi Stavi dicendo La bici A bici A bici A bici A bici A bici Ah Io non ho un veicolo Un belimolo anzi Uuuuuhu Oddio Oddio Mi sento Ashtagat in tasso dei torri di femelle No No vabbè Regà Io faccio le cose in grande Hai un motore un po' rotto Mi dicono che è un motore un po' rotto Ti ho preso la scia Gli prende la scia Cosa stai facendo Calida Ci possiamo schiantare così Stai scappando Oddio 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 La turbolenza La turbolenza Oddio Dove sei Mettit A terra Eh sto percicorrare Oddio E' appena comparso Io atterro sopra il tuo titan Mettit Sai come si fa Mettit Non fallo schiantare Mettit Tiralo su Mettit Mettit Dove sei a terra Sta calmo Ma cosa Atterrare Atterrare Dovevi stare in aria Se devo Devo Atterrare Su di te Come cazzo Cazzo Con l'arco Di me Atterrare Genio Non decollare Infatti ci servono Gli aerei più piccoli Con questo qua è impossibile No Mettit Devi stare fermo Ora Mettit Devi stare fermo Sulla pista Fermo Non devi decollare Cazzo Eh calido Ci servono Gli aerei più piccoli Calido Gli aerei più piccoli Gli aerei più piccoli Perché ho le stelle Vabbè Lasciamo stare Minchè Calido Non capisce Un cazzo Ragazzi Inita Veloci Salite su Devi stare in aria Genio Non passiamo da così Fermo No Fermo Mettit Mettit Al mio 3 Devi decollare Al mio 3 No Vado a fare anche Cazzo Le torri gemelle Attenzo Raga Aspettate Le torri gemelle No No Mettit Rallenta Mettit Rallenta Voglio Terrare su di te No Devo fare anche il caso Ma Minchia Mettit Al mio 4 Cazzo Non è che io Eh sì Cos'è Super Mario Al mio 4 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 Lo dobbiamo abbattere Lo dobbiamo abbattere Al mio 4 Colpiscino Al mio 4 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 Oddio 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 Cosa è successo Ho spaccato Un'ala Io vado all'aeroporto Direttamente Il mio aereo è ancora salvo Mettit Questa volta basta Attacchi Ma è colpa di Cosa si chiama Carid Carid Gli ha fatto salire Lo jihadista Che è lui Esatto C'è un piccolo jihadista Dentro tutti noi E a te C'è no In te c'è molto jihadista No Adio Volevo passare sotto il ponte Eh gli piace stare sotto i punti Che c'è Fai schifo Stegmane Aia Sì Volevo passare sotto i punti Che c'è Cosa Sì Sì Ah, non è vero, non è vero, non è vero. Ah, se ti senti a resti quanto io, non mi metterò resti. Eh? Grazie a tutti. Cargo Bob Ragazzi No un pezzo di merda Cos'è successo? E' andato in bagno Eh avevo preso un cargo Bob e ne me l'ha fatta saltare in aria Eh Khalid fanno un'altra Ragazzi basta ucciderci Chi lo fa un'altra persona un'altra volta? Eh vabbè chi inculera C'è la merita il cargo Bob Ma lo vengo a menare anche io Ah Cod'è? Menalo Si No niente devi stare fermo Devi stare fermo se no muori Vero Si Oh Khalid devi stare fermo se no muori Serio Karim Karim? Khalid Senza il fermo perché se no muori è tipo Come se ti puoi ammirare all'interno Tirati di me fermati Bravo Mattit Bravo ti fatti dare un abbraccio ecco Un abbraccio Da un giustiziatore io Un abbraccio pam Ahahahah Dai sta fermo Mattit Prendi un cargo Un si un cargo Bob Un Titan Fermo un attimo E' gatto Ok Facciamo la braccia E' fresca e fresca La moto si sta scappando Non fai gli scoppietti sta moto Buon man La braccia moto Oddio Oddio Gas Rider Gas Rider Sto ancora andando Andrò fino alla fine Nooo Oh Mattit Tu vieni mi a prendere Ghost Rider Non ho dovuto pagare mille 1100 tipo Ma perché non ho 99000 quindi fanculo Vabbè Oh tu vuoi prendere un Titan Anzi portami prima a me a prendere un aereo di merda Voglio Voglio atterrare su di te stavolta Anzi Tu guidi un aereo di merda No non lo voglio No tu guidi un aereo di merda Dove vai? Io dovevo scendere qui Perché ho solo ricercato? Vai a prendere un aereo di merda Non quei jet Khalid vanno troppo veloci Poi sono troppo pesanti Quelli piccolini Quelli piccoli che ci sono Là in fondo Eccoli qua Eh prendine uno E dovete atterrare su di me Io rimango più stabile possibile Prendo questo qua Ma cazzo facciamo di atterrare su di te È facile Ci ho già provato io Allora Ok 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 Ti avrò di problemi No problemi No bene quello che ti ti è Cazzo faccio di me Cazzo faccio di due secondi Oh c'è sto davvero da stante Ok Oh vieni dietro di me Vieni dietro di me Devi atterrare e vai dietro di me Cazzo che maneggevo di te Si però devi rallentare Testa di cavolo Sennò mi viene in culo Non devi Non devi atterrare così Non devi atterrare così Metti Metti tu dobbiamo essere in volo Cioè se no Moriamo Ok Oh io decollo Tu devi andare Dopo devi andare Alla mia stessa velocità E atterrare sopra di me Ok Non è facile però Sono dritto Sono dritto Si ma puoi rallentare con quello Puoi andare anche al minimo Ok Il pick up è morto Io tipo con questo Non posso andare al minimo Era lì anche te Era lì anche te Eh ma non posso rallentare tanto Posso lo scherzo Non smettere di schiacciare L'arceleratore Ok Così vuole lo stesso Oh Oh Mi chiametti Quanto va piano con l'aereo Eh Eh Crashato di nuovo Cazzo va così veloce Ok Devi andare alla mia stessa velocità E poi appoggiarti su Un'ala Al centro Ok Vai Piano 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 Un'ala Dove stai andando Stai andando sotto Dove vai Mettit Sopra Non so Piano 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 Dovresti virare A quel tempo Vito però Eh non sto virando A lì provviso Eh Cerco di stare più vicino Alla costa Senza prendere forza Ancudo Dai Dai Che c'ho puoi fare Sono ancora vivo Sono ancora vivo Sei in mare Aiuto Uomo in mare Una macchina mi ha investito Strazza di merda Oh Sto scappando Uomo in mare Aspetta ti vengo a prendere Io voglio l'auto che va in acqua Su GTA Dove c'è un'auto che va in acqua No però la voglio Esiste nella realtà Sì lo so C'era anche su GTA San Andreas Veramente Sì Arriva l'acqua Sì arriva l'acqua anfibia Cazzo Sì L'acqua anfibia Navigo verso di me Eh È bello che sia una bella Cioè è bello fare una bella notatina Vieni la barca sta arrivando L'acqua a scafo sta arrivando Cioè è la macchina a scafo Eh la macchina a scafo si è incastrata Oh minchia dopo mezz'ora Non spararmi dai Eh perché sei? Oh Eccola lì la macchina a scafo l'hai vista? Ho anche il costume Ho anche il costume per le notatine Vieni andiamo La macchina a scafo ci porterà a casa Macchina a scafo vai Si è passata la marea Prima era sommersa tutta Però mi posso entrare Vieni Ahia Scusa Scusa Eh siamo Ci siamo schiantati Ok ma è un aereo A molti posti Ah allora Vieni ci a prendere Eh vieni ci a prendere Atterra sull'autostrada L'ho fatto un milione di volte Mi l'ho fatto un milione di volte E tu non riesci neanche Eh fanno atterrare sul ponte Lo so È il più grande aereo Lo so L'ho fatto atterrare No lì non puoi atterrare Khalid sei un chilometro di distanza Khalid siamo dall'altra parte Tasta di cazzo Dobbiamo bloccare l'autostrada però Dobbiamo bloccare l'autostrada No Lo dobbiamo fare atterrare sul ponte È il posto migliore Io non sono riuscito ancora Eh lo so Dobbiamo bloccare l'autostrada Dobbiamo blocarla E ora la blocchiamo Eh doppia capa è morto Minchia anche te Ti ho detto di atterrare non lì E lui cosa fa a terra lì Poi siamo un chilometro di distanza Non saremmo mai arrivati Ma che Perché atterri lì Ti abbiamo detto che dovevi atterrare sul ponte È un chilometro di distanza quel cavolo di ponte Non so te Mettiti Ma io prendo la sportiva È ancora crashato Che padre Oh la mia sportiva Oh Dai Ecco Puoi spostare il suo camion di merda Ok Dai tutte le auto di merda Oddio Un camion si sta capovolgendo Mettiti Mettiti Sì Ah ok Dai andiamo Aspettami Aspetta ti vengo a prendere Che c'è mamma Ah è pronto Su sali No no parte la polizia il suo cavolo Ma è titta Ha scelto la salute Sopi so Dai amicchia Ma non uccidetemi Ok io sto fermo E tanto Mi ha ancora crashato Che palla E vabbè Ci sentiamo dopo No stanzo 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 Grazie a tutti